Buongiorno a tutti, eccoci pronti per l'ultima puntata di quest'anno. Puntata speciale con la redazione al completo, tranne Kelab che è partito dalla famiglia in Senegal. La prima notizia di oggi ci porta in Cile. Momo ha intervistato Jimena che ha raccontato le tradizioni della sua terra. Buonasera a tutti, con noi abbiamo Jimena. Buonasera Jimena. Buonasera. Ciao Momo. Ci puoi raccontare come sei arrivato in Sardegna? Io in Sardegna sono arrivata diversi anni fa, tanti anni fa. Diciamo che la mia è stata una migrazione di quella felice. Io sono arrivata qua a Cagliari perché mi sono sposata con un sardo. Ma ci puoi raccontare quali sono le tradizioni in Cile? Allora, come dicevo, il Cile è molto lungo, molto grande, quindi ogni zona ha le sue tradizioni, le sue usanze, i suoi usi. Io ho cambiato praticamente un'isola per un'altra isola perché io abitavo a Chiloé, all'arcipelago di Chiloé, ad Ancud. La nostra è una terra un po' molto folclorica, diciamo, ecco. Si festeggiano molto le feste religiose, sì, ma allo stesso tempo c'è sempre un tocco di pagano, ecco. Noi mettiamo il nostro, la musica, il folklore, la roba da mangiare che si mangia sempre, e comunque la nostra gente vive grazie alla terra, grazie al mare, perché ci sono i pescatori, ci sono gli agricoltori. Pian pianino si sta sviluppando, ecco. Ma ci puoi raccontare o ci puoi dire quali sono le feste più importanti in Cile? Allora, la festa della Candelora sicuramente, che è la festa alla Vergine, dove si ringrazia appunto questa Vergine. Diciamo che le nostre feste sono molto cattoliche. Poi c'è la festa nazionale, quella non ce la tocca nessuno, il 18 di settembre, proprio la Fiestas Patrias. Anche lì si balla, si mangia, si beve anche. Poi c'è sull'isola proprio si festeggia il santo, il Nazareno di Caguas, che appunto nell'isola di Chiloé, e arriva tantissima gente sempre per ringraziare le buone opere, diciamo. Questo è. Ma ci può raccontare se riesci a mantenere la tua tradizione in Sardegna? Allora, questo è un po' difficile perché cileni che io ne conosca pochissimi. Da poco ho conosciuto questo gruppo di ragazzi cileni che sono adottati, quindi loro vivono qua a Cagliari, in Sardegna, perché in tutta la Sardegna sono un po' sparsi. E poi pochi altri, quindi insomma diciamo che io nel mio piccolissimo, più che far conoscere, mantenere viva però a casa mia, ecco, con la mia famiglia, però non è facile, ecco, non è facile. Ci puoi raccontare un po' come ti trovi in Sardegna e come trovi la gente? Io sto bene qua in Sardegna, sto bene, mi sono sempre trovata bene. Ti ho detto, io parto da un'isola, sì, arrivo in un'isola dove la gente tutto sommato è anche molto simile. No, io mi sono sempre trovata bene, ho trovato sempre la gente che mi ha accolto, ecco, non ho mai avuto problemi, e se ce l'ho avuto in qualche momento ho saputo anche andare avanti, però devo dire che mi hanno accolto sempre bene. Sì. Va bene, ti ringraziamo di essere con noi in TV dei Migranti. Arrivederci a tutti, a presto. Questa settimana Mandib è andata a Quarto a parlare con Ghidei, la vicepresidente di Arcois Onlus. Ascoltiamole. Oggi siamo qui con Ghidei, vicepresidente dell'associazione Arcoiris. Ghidei,
Ci spieghi di che cosa si occupa l'associazione? Buonasera a tutti. L'associazione Arcoirs nasce 18 anni fa. Questa associazione si occupa di immigrati, prima è nata per le donne immigrate e poi per i loro figli. Con tanti anni poi, siccome l'associazione, la sua obiettivo è quello di integrazione, e abbiamo voluto talmente tanto anche che ci fossero anche bambini italiani. E per questo questa attività che si fa in Associazione Arcoiris c'è. La mattina ci occupiamo degli adulti, per chi vuole studiare italiano, chi vuole fare la terza media o chi vuole così conoscere la lingua italiana. E poi di sera però ci occupiamo di bambini che vengono a fare il doposcuola, dalle elementari alle medie. E per questo abbiamo da 30 a 40 bambini quasi tutti i giorni che fanno i compiti. E da chi vengono aiutati questi bambini? Questi bambini vengono aiutati dai volontari, dai tirocinanti e dalle studenti di liceo, di scuola alternanza scuola-lavoro. E per questo c'è tanto lavoro da fare e tanta attività da fare. Più di questo si fa, l'associazione ha sempre creduto e lottato per questa cosa della dispersione scolastica. La dispersione scolastica avviene sempre dopo che si finisce la media e per questo, per l'integrazione e per altre cose, queste cose vengono aiutate ai bambini, farli capire che la dispersione scolastica, di abbandonare la scuola, non è il banco di studiare, ma ci sono anche altre alternative nella vita. E questi come li spieghiamo noi? Con i laboratori. Oggi assisterete in un laboratorio di pittura. Altre volte ci sono laboratori parla sull'immigrazione, su diversità, sul mondo, sulle lingue. Ci sono tanti laboratori in cui ci porta alla parola chiamata integrazione. Ciao Angelica, ci racconti il laboratorio che farete oggi? Ciao, allora oggi è una giornata dedicata al dono che si dà adesso in questo periodo natalizio. Tutti i bambini, anche i grandi ragazzi che sono venuti a trascorrere questa giornata proprio per portare un dono a casa, un dono fatto e creato da loro. Quindi questo è il motivo di questo laboratorio, di portare qualcosa di bello creato da loro stessi, per un parente e anche per loro stessi. Ciao Sara, hai scelto di fare questo tirocinio ad Arcoiris. Ci spieghi perché? Allora, innanzitutto perché è una delle uniche associazioni che punta sull'integrazione, che ormai nei nostri tempi è sempre più assente, e poi soprattutto perché mi trovo quasi in famiglia, avendo comunque una parte paterna straniera, e quindi mi aiuta un po' a sentirmi a casa. Grazie mille, ci vediamo presto. A presto. Dasha Incotato Siri, un ragazzo senegalese che ha aperto una tappezzeria nel centro di Cagliari. Oggi siamo con Noes in una tappezzeria di Sidi e ti chiediamo di raccontarci un po'. Da quando ci sei qui? Sono arrivato qui nel 2006 e poi sono entrato in Italia nel 2006 a Milano. È stato a Milano 6 mesi e poi sono arrivato qui a Cagliari. Avevo il mestiere di tappezzeria, visto che in Sardegna c'è il mare, tutte queste cose, possiamo cercare di trovare qualcosa qui. Da quando che hai aperto questa tappezzeria? 3 anni fa. 3 anni fa. Sì. È stato difficile aprirlo? Molto sì, però ormai ho fatto quasi 10 anni di opera, girato un po' Sardegna, Oristano, questa zona, e poi sono tornato qui a detto perché non fai come gli altri. Sono tappezziere e faccio i lavori, sono capace a fare le cose e poi sono aperto. E come sta andando? Bene, possiamo dire bene perché stiamo campando. 3 anni è difficile, però riusciamo a pagare le cose e poi vivere.
Questo è importante. E che cosa fate esattamente qui? La tappezzeria generale, si chiama tappezzeria generale. Noi facciamo tutto, nautica, arredamento, tende, tutto. E di nautica che cosa fate? Roba di barca, cucineria, tendalini, tutto. Ti vedi in questo mestiere per più avanti? Ti piacerebbe continuare qui? Certo, è il mio mestiere. L'ho iniziato in Senegal, 9 anni. E poi ormai è il mio mestiere. Ma ti piacerebbe rimanere qua facendo questo mestiere qua o magari tornare a casa tua e continuare lì? Io, la mia vita è qui, però penso che devo tornare, forse. Non è che devo rimanere tutta la mia vita qui. Però qui adesso ci sono. Non è programmato per andare fuori, per andare in un altro posto. Adesso viviamo qui e poi vediamo dopo cosa possiamo fare. Ok, allora buona fortuna in tutto, ti ringraziamo. Grazie. Grazie. Maria ha incontrato Maria Paola, direttrice artistica del Across Asia Film Festival. Sentiamo cosa ci raccontano. Buongiorno a tutti, ci troviamo oggi qui con Maria Paola Zedda che ci parlerà di Across Asia Film Festival che si svolge da anni a Cagliari e vorrei fare domanda, perché proprio Across Asia? Perché si parla dell'Asia? Era forse un festival che mancava a Cagliari, il cinema asiatico è poco conosciuto, ci sono molti festival di cinema sul Mediterraneo, sui confini più vicini. Noi volevamo estenderci all'Asia anche perché è un linguaggio cinematografico molto interessante e perché siamo anche interessati a collaborare con le comunità di immigrati e migranti che vengono anche da territori più lontani. A Cagliari è presente una comunità filippina e una comunità cinese molto rilevante. Questa è stata la motivazione. Allora si tratta anche degli immigrati e visto che siamo un po' lontani dal continente asiatico, come reagisce il pubblico sardo su questa tematica? Il pubblico è molto numeroso e molto curioso, soprattutto perché i linguaggi che vengono dal sud-est asiatico, comunque dall'Asia più orientale, sono molto innovativi, sperimentali, portano comunque alla luce tematiche poco conosciute e anche visioni inedite. Potresti raccontare delle tematiche che emergono dal cinema asiatico? Le tematiche sono molteplici a seconda delle aree geografiche che si vanno a investigare. Sicuramente un tema forte per esempio nelle Filippine è il colonialismo, essendoci stata la colonizzazione prima spagnola e poi americana. Sicuramente si parla di paesi in fortissima ed esponenziale trasformazione in cui le tradizioni vengono travolte in nome di un capitalismo avanzato che cambia gli scenari e anche il paesaggio urbano con una violenza pazzesca, e anche le storie del lavoro sommerso, delle nuove schiavitù. Questi sono un po' i temi dei nazionalismi che crescono. Grazie Maria Paola, ci hai dato un'ottima informazione, grazie mille, alla prossima. Grazie. Per Noise del Mondo, insieme ad Anifa, andiamo in Bosnia per conoscere la sua famiglia in un villaggio rom. Le origini della mia famiglia sono bosniache. Noi viviamo in Sardegna da 32 anni, ma gran parte della mia famiglia vive ancora in Bosnia. Vi porto a conoscere la loro vita. Mio zio Hakia ha combattuto nella guerra, è un contadino, insieme ai suoi figli lavorano la terra e allevano bestiame. Sher e la sua famiglia invece lavorano il metallo e passano gran parte del tempo in giro a cercare materiali. Tutta la mia famiglia è musulmana, i miei parenti in Bosnia sono praticanti e vanno a pregare alla moschea. Per oggi è tutto, speriamo di vederci presto. Continuate a seguirci sulla pagina Facebook e sul nostro sito www.noise.world. Oggi vi salutiamo in maniera speciale, augurandovi buone feste nelle nostre lingue.
З Різдвом Христовим веселих свят! Bonne fête. Старым Новый Салдиям बहुत-बहुत बधाइयाँ. Счастливых праздников! С Новым годом и с Рождеством! Махталетум рефеште! Arrivederci!